Tanti auguri a Attilio, tanti auguri a te. Evviva Attilio! 100 anni e non sentirli. Oggi a Favaro Veneto il signor Attilio ha festeggiato un super compleanno insieme ad amici e parenti in tutto il suo splendore fisico e mentale. Non pensavo e ci contribuiva tanto contribuiva. Sono da fine immagina. Guardate, sono il più vecchio dei 7 fratelli. Il Signore mi ha dato la forza ad arrivare. Il signor Attilio vive da solo nella sua casa di Campalto, è autosufficiente anche se il figlio e la nuora lo accudiscono quotidianamente con amore. È un uomo che si è sempre dato da fare nel lavoro, ha un carattere ottimista e ci ha insegnato in famiglia di comportarsi sempre bene, rispettare le persone, rispettare la famiglia e rispettare il lavoro. Questa piccola roccia è, come si può dire, è il mio tesoro alla luce del sole. Sì. È sempre presente a tutte le manifestazioni in prima linea, il 25 di aprile, il 2 di giugno e il 4 novembre. Non sarebbero delle manifestazioni se non ci fosse Attilio Maguolo, che interviene sempre. È veramente un grande onore avere un concittadino che testimonia ed è testimonianza vivente della storia che c'è stata nel 1900. Nella sua vita Attilio ha affrontato anche tanti dolori, oltre la perdita della moglie, anche quella di un figlio mancato all'età di 21 anni in un incidente stradale, ma è andato avanti. Qual è il segreto per arrivare così a 100 anni? C'è 40 anni che vado in montagna e ho trovato dei bei porcini. Ho detto se buttare via tutte le cose brutte, buttare via i cuori, vino, lo bevo mio vino io, né fumare, ecco la vita di quella. E fammi mangiare quello che mi è comodo a me. E cosa le piace mangiare? Minestrone. E questo è l'augurio migliore che gli si possa fare. Di vivere altri 100 anni, di vivere altri 100 anni, ma così, nella gioia e nel sorriso.